e in questo momento sulle immagini del nostro Simone Caramaschi vorrei che apprezzaste il suono delle campane della città di Udine veramente per 5 secondi, sentite. È lo scampanio che di fatto stabilisce che a Udine è mezzogiorno. Questa è Udine vista dall'alto, siamo al castello e questo è il retro delle Proloco che sono presenti qui in cima al castello, area meglio conosciuta come l'area delle Proloco del Collinare, e vedete che qui le griglie sono in piena attività, fumano e come. Ieri ce l'ha raccontato il nostro Davide Vicedomini, soffermandosi in particolare sulla zona del Tarvisiano e della Carnia, quindi noi cerchiamo di dare spazio un po' a tutte le associazioni che rendono unica l'atmosfera qui di Friuli Doc, e questa è la parte dei grigliatori, perché qui questa è la Proloco di Buia. Guardate quanti giovani. Ah, il buon Caramaschi, se mi chiamate quella ragazza con gli occhiali, Jessica, vieni un attimo, lo faccio la vostra cerbiata, se vieni di qua ti ringrazio. Caramaschi, perché io ovviamente mi ha detto, lei era presente, lo sapevo. Sì, ero presente, è già 3 anni che veniamo e speriamo ci saremo anche quest'anno, sì. Cosa fai là dietro? Io sono qua, prendo i biglietti delle ordinazioni, preparo i vassoi e poi con l'ottimo staff che abbiamo serviamo i nostri piatti super velocemente. Non ti dico di presentarmeli tutti, ma... No, allora abbiamo settore hamburger, abbiamo Loris e Bruna, Beatrice che gestisce un po' tutto, patatine abbiamo Domenico con gli aiutanti e poi abbiamo Simonetta alle crepe. E poi le nostre mitiche cassiere, Giuliana e Annalisa, e i nostri baristi, Sandra e François. Quindi ognuno ha il proprio Il suo ruolo, esatto. Senti, quant'è che sei presente a Friuli Doc? Questo è il mio 8º Friuli Doc, quindi dal 2000 e... Eri piccola? Quindi, sì. Quanti anni avevi? 4 adesso, quindi 16. Quindi non avevi, appunto, non avevi ancora No. 18 anni. E lei che ha queste patatine chi è? Lei è Claudia. Claudia. È una delle più recenti new entry, ma molto, molto brava. Perfetto, se lo dice lei io mi fido. E il veterano invece chi è qui? Beh, allora il più veterano non lo so sinceramente, però ci sono tanti, forse Domenico, Beatrice, anche Annalisa, la nostra ex presidente. Che poi andiamo a sentire. Allora, questo è il retro della Proloco di Buia, sono quelli che si vedono ogni tanto. La Balandini vedete che è intenta a muovere i polpastrelli e che fa eccolo lì, questo è il momento, e questo è un bancomat, la Balandini mi dà le spalle, non mi considera. Annalisa, come sta andando? Ma questi 2 giorni, a parte un po' il tempo che non ha dato il massimo di sé, però non siamo male, dai. Speriamo oggi e domani di fare il botto. Grazie Annalisa, io vado da questa parte, caro Simone, e vado da questa signora, signorina, buongiorno, mi scusi, le posso chiedere che cosa ha acquistato? Ho acquistato il tarolo schiedo. Una porzione sola? La seconda porzione perché ai miei bambini piace molto, quindi... Quanti anni hanno i suoi bambini? 7-8 anni. Avete capito, si va di toro di giovane età, e queste sono le persone in fila. Qui c'è la Proloco di Buia, poi andremo a conoscere, a vedere che cosa combinano gli amici della Proloco di Flaibano, e qua è in corso la procedura, e questo finirà appunto nelle porzioni che i volontari della Proloco di Buia andranno a somministrare ai visitatori di questa edizione di 2022 di Friuli Doc. Presidente, buongiorno. Buongiorno. Allora, c'è grande entusiasmo, ma Buia questo non manca mai. Assolutamente sì, Buia è famosa per il suo entusiasmo, per la sua voglia di partecipare a tutte le manifestazioni
e quindi siamo molto contenti di essere qua. Quest'anno purtroppo anche con un pensiero a due nostre carissime persone che recentemente sono venute a mancare. Ecco, Presidente, noi, se tu sei d'accordo, vorrei andare da questa parte perché vorrei mostrare l'omaggio che la Proloco di Buia ha effettuato, quindi io vorrei agevolare il nostro Simone, eccoci qua, vado da questa parte e lo vedete, questo è un volto, mi sembra incredibile vederlo su questa velo, par sempre tal nostri curi, toi amici de Probuie. Sì, Ciro è ancora l'anima del volontariato, l'anima della persona che dà per gli altri, è l'emblema anche dell'allegria, no? Ciro aveva sempre il sorriso e quindi anche noi quest'anno abbiamo voluto partecipare ancora più con spirito di unione, di allegria, perché questo era quello che Ciro avrebbe sicuramente voluto e abbiamo voluto ricordarlo qua perché purtroppo doveva esserci lui a fare la polenta, però è sempre con noi. Voglio ricordare anche il nostro amico Checo, che anche lui è scomparso recentemente, anche lui un volontario che portava sempre allegria, era sempre presente e non mancava mai a nessuna nostra manifestazione, quindi ci tengo a ricordare anche lui con noi qui a Friuli Doc. E vedete la convinzione con la quale il nostro Ciro è presente con questa immagine, Ciro Baldissera che se n'è andato di domenica attorno alle 8, se non ricordo male stava scendendo dopo aver partecipato alla manifestazione Baite aperte. Ciro è stato protagonista anche del Giro d'Italia a Buia con il memorabile passaggio e la fermata di un certo De Marchi, il rosso di Buia, e proprio Ciro aveva fatto la polenta rosa e lo avevo sentito veramente poco tempo fa e mi aveva segnalato l'altra iniziativa nel Gemonese con i Lavadors e lui era un uomo, come è stato descritto in questi giorni, un uomo di territorio che voleva assolutamente bene al territorio, e quella è la tavola dove la polenta veniva calata quando appena pronta da Ciro Baldissera. Quindi un abbraccio a sua moglie, ai suoi figli e a tutte le persone che le hanno e gli hanno voluto e gli vogliono ancora bene. Allora, chiusa questa triste parentesi, io scavalco nuovamente, lo faccio fare anche al nostro Simone e saluto ovviamente anche il regista che è il nostro Francesco Snidero, che era presente ieri con Davide Vicedomini e con me la sera prima sempre a Friuli Doc, e qui Presidente vedo qualcosa che gira. Sì, qui è il nostro fiore all'occhiello che è il toro. È la nostra tradizione ormai da più di 60 anni a Buia e vogliamo proprio anche farlo conoscere naturalmente fuori il nostro territorio comunale. E qui a Friuli Doc, insomma, tanti anni che veniamo con il toro e vedo che è molto apprezzato, no? Come ha detto anche la signora prima in casa, ha ripreso più di una volta. Sul toro, diciamo, è più afferrato il presidente dei Grigliatori, che è un'associazione nata qualche anno fa da volontari della Proloco, che anche loro sempre di più stanno prendendo piede anche in altre iniziative, comunque sempre ovviamente noi, con noi presenti. Ecco. Si chiama? Si chiama Giuliano Fortunato, è il presidente dei Grigliatori. E pensate che cognome, Giuliano Fortunato. Allora intanto Giuliano mi devi dire qual è la preparazione prima che la carne finisca lì? La preparazione viene intanto punturata con della concia preparata con delle erbe, del vino e delle erbe e del sale. Viene insaporita prima, poi viene appesa alla griglia e la teniamo su dalle 4 alle 6 ore in base alla grandezza del pezzo. Senti, ecco, una cosa che non bisogna mai fare quando si cucina, ci sono sicuramente dei segreti, delle avvertenze, no? È una carne delicata o no? No, diciamo, bisogna avere una cottura lenta, diciamo non dobbiamo dargli troppo fuoco, troppa energia all'inizio, altrimenti viene scottata fuori e dentro rimane rossa, però è una carne che con un po' di pazienza si cuoce da sola. Senti, là vedo, ormai il legno è diventato caro e prezioso come l'oro, che legno usate? È legno di faggio. E quindi
Vi basta fino a stasera? No, no, ci serve ancora un ballone uguale per domani. Quanto ne avete fatto in questi giorni di toro, di carne di toro? Ne è andato via, sì? Ne abbiamo fatti all'incirca un 150-200 kg fino ad oggi. Senti, ricordiamo da dove arriva la carne, è quasi a chilometro zero. La carne è esattamente friulana, vicina a Buia, della macelleria Pugnetti, che ha le proprie bestie e ci fornisce la carne. Allora, Simo, non capivo, devi andare in pubblicità? Ah, andiamo in pubblicità. Io vorrei chiudere questa parte mostrandovi, questo è il castello, questa è la facciata del castello rinnovata, guardate come brilla e brilla come questa giornata di sole con la temperatura che oramai sta salendo rapida verso i 30 gradi dopo la serata piovosa alternata all'illuminazione eccezionalmente lunare di ieri sera. E vi ricordo che noi domani ci collegheremo proprio da Friuli Doc per raccontarvi le emozioni viste dai visitatori di Friuli Doc con Sassuolo Udinese che si gioca al Mapei Stadium. Andiamo in pubblicità, grazie. Eccoci qua, allora abbiamo un martire, perché così va definito, un triestino che è proprio vicino a me, con una signora che vedete che con fare atletico dovrebbe allontanare, no, addirittura si gira, ci dà la schiena, è andata. È andata. Arrivederci. Arrivederci. Ma chi è? Ma chi è? Non la conosco. Guarda, no, Simone, puoi riprendere la signora che sorride. Qua, eccola là. Beh, cosa volete? La vita è anche questa. Vuole buttarsi nel pozzo, che è vuoto, tra l'altro è chiuso. Ah, qui non riesce. Bisogna consigliare di andare là al Belvedere. Può essere che la ruppe. Sacramente. Senta, cosa ha mangiato? Costine, poi abbiamo il fricco. Io ho provato il toro. E diciamo è abbastanza gradevole, buono, dai. Da dove arriva? Io arrivo da Trieste, ma sono cresciuto giù al sud Italia, si sente un poco, no? Napoli? Sì, bravo. Senta, la cosa che l'ha entusiasmata di più di quello che ha mangiato? A me piace tutto, a dire la verità non ho... Diciamo mi accontento molto... Lei ha la faccia di un uomo ottimista secondo me, lei è uno che si accontenta, che dice che gode la vita. Purtroppo dobbiamo anche accontentarci, perché a protestare spesso si perde la guerra. Bravo. Senta, buon Friuli Doc e stia bene. Grazie, anche Saluti la fuggitiva che la fuggitiva. è arrivata Ariana del Royale ormai. La polizia se non la troviamo più. Ma chi l'ha visto? Aiutata, Grazie. Grazie. E invece andiamo da questa parte, da questo signore che ha già quasi distrutto... Il toro. Com'era? Buono. Da dove arriva lei? Da Cervignano, precisamente mi sono trasferito a Ruda quasi 30 anni fa. Com'è? Bene. Si vive bene a Ruda? A Mortesins in questo caso. So dove. Di Ruda, ecco. E la signora chi è? Mia moglie. Voi venite sempre a Friuli Doc? Noi veniamo praticamente ogni sabato a Udine, sabato mattina. Fate il giro al mercato, scommetto. Anche. E niente, quando c'è Friuli Doc facciamo... Stasera ritorniamo con i cugini. Quindi lei torna nella bassa e risale. E risalgo con i miei cugini. Aspetti, come si chiama sua moglie? Denise. Denise, io vado da Denise. Denise, senta, lei è un po' più calma nel cibo. le viene voglia di prepararlo a casa? Lui è l'esperto della griglia, a casa. Quindi lei degusta e basta. Io degusto. Ma cosa sa fare bene da mangiare lei? I risotti, soprattutto i risotti. Quindi piano piano, Con calma. ma l'ho già individuata, ho già Stia bene, state bene. Arrivederci. A voi, salutateci la bassa. Posso? Ma no, visto che siamo in diretta. Qua andiamo di primo e qua siamo il prosciutto nel mezzo, cioè qua provate praticamente tutto. Esatto. Da dove arrivate? Martignacco. Beh, siete delle buone forchette perché alla fine ognuno può assaggiare qualcosa dell'altro. Sua moglie? Sì. Come si chiama? No, signor, lei, no, vengo da lei. Che cosa c'è nel piatto? Blacks. Blacks.
Crudo e ricotta? Ricotta affumicata. Vi lascio. E come si chiama il piccolo? Giovanni. Vi lascio, buon appetito, arrivederci. Allora, noi adesso andiamo da questa parte. Prima avevamo incontrato quella signora lì, alla cassa, e adesso non andiamo un'altra volta dalla mamma, non andiamo dal papà, ma andiamo da questi due angioletti. Com'è questo toro? Perfetto. Perfetto, con un po' di ketchup, che non basta solo per le patatine fritte. È perfetto, non posso dire altro, è perfetto. È squisito. Scusa un momento, ma voi siete parenti? Siamo fratelli. Chi è nato prima? Io? E lui quanto tempo è nato dopo? È nato subito dopo? Siete quasi gemelli voi due. In un certo senso. Quanti anni hai tu? 8. Tuo fratello? 7. Proprio... 9 e io 8. Ma e senti, siete felici di andare a scuola lunedì? Così e così. Benedetta la sincerità. Pronti i libri, mamma? Tutto pronto? Tutto pronto. Voi vi rilassate, quindi ciao papà, arrivederci. Noi adesso andiamo da questa parte. Buongiorno. Buongiorno. Lei che cosa aspetta? Non parla italiano. Where are you from? France. France. Yes. Quindi era attratto. China o Japan? Vietnam. Vietnam. Non parla italiano. Ha già mangiato? Lunch? Yes. What? Not already. We will have a lunch. Quindi siamo quasi pronti. In fact, we are here because in Udine this afternoon there will be the final of the European Championship of the Rugby League in the category of U19. And so it's why we are France, because the final is France against England, and Italia play for the 5th, 6th or 7th place in the championship. Io provo a tradurre: quest'uomo e questa donna sono qui perché vogliono vedersi gustarsi la finale di rugby, e quindi in finale ci sono ovviamente i francesi, vedete adesso guardo la maglietta, francesi, e gli inglesi che come ben sapete sono in lutto per la morte della regina. Bonjour. Francesi anche lei? Francese. Andate a vedere rugby, la finale? Oui, per la finale. A manger? Manger o non manger? Non mangia, après. Ah, più tardi, quindi vabbè. Buon Friuli Doc, au revoir. Au revoir. Eccole qua, queste sono le signore, e quindi vedete che alla fine Friuli Doc è sempre più... E lei dove va? Germany. From Germany. Queste non sono... Francese, ha mangiato? Lunch? Yes, to lunch. What? We don't know, we have to look around a little bit and then decide what is the best. Very nice here. E questi è il toro. Il toro, very nice. E capite che anche i tedeschi... Ciao. Ciao ragazzi. Ciao, buona giornata. Avete capito? Queste sono... Buongiorno signora. Come sta? È molto... Venga un attimo. Ma lei è molto... No, ma giusto due parole, siamo in diretta, non mi faccia fare... Da dove arriva? Solo da dove arriva? Semplicemente... E lei è in fila per fare che cosa? Per mangiare. Toro? Mangia il toro? No. Che cosa mi... Non lo so, adesso sto leggendo e poi... Che buono il toro, eh? Ma immagino, però... Però non sì, non voglio insistere. Stia bene, arrivederci. Allora, noi adesso a questo punto andiamo... Buongiorno. Carissimo, salve. Buondì. Lei in fila, andiamo di fricco? No, sto guardando cosa devo mangiare. Io suggerivo il toro, che non è male. Non so. Mi esita. Il toro di Buia, è meglio del roast beef. Veda lei, eh? Cosa fa nella vita lei? Faccio l'autista. Camion? Qui in zona? Non proprio, nord Italia. E quindi adesso si rilassa? Sì, diciamo di sì. State bene, buon appetito. Grazie. Allora, noi adesso andiamo da questo signore che è il presidente, che è alla cassa. Ci sono delle persone qui, evidentemente dopo mezzogiorno cominciano a formarsi evidentemente le file qui a Friuli Doc. Ve lo ricordo, siamo in Castello. Presidente,
è facile ipotizzare che qua si mangia frico. Il famoso frico di Fleibano, che viene fatto appunto in 3 qualità, la nostra specialità, le erbe, classico e piccante. Noi ormai è da tempo che proponiamo questa ricetta che ha molto successo e in tutta la regione, siamo conosciuti anche fuori perché spesso ci chiamano a fare frico da fuori regione. Posso chiederti perché questo abbinamento storico del frico con Fleibano? Allora, abbiamo fatto circa 25 anni fa una ricerca per cercare un piatto tipico della nostra... Avevamo la latteria turnaria e attraverso diciamo, delle ricette di bisnonne è venuta fuori che una volta facevano il frico con le erbe. Allora noi ci siamo informati, abbiamo ricostruito questa ricetta storica, abbiamo preso contatti con l'allora latteria che lavorava formaggio a crudo, che è una cosa importante perché lo facciamo noi col formaggio a crudo, e da lì insomma è partita questa cosa coinvolgendo tutte le donne di Fleibano e il successo si è visto nel tempo. Presidente, ti posso chiedere come viene fatto, il vostro frico? Il nostro frico viene fatto nel metodo tradizionale, è importante, cioè vuol dire 35 minuti di cottura, è una cosa non da poco. Viene fatto con la patata cruda anziché lessa, perché la patata cruda espelle l'acqua e quindi non assorbe il grasso del formaggio. È per questo che il nostro è anche digeribile a mezzanotte, a differenza di altri prodotti che magari sono buoni però rimangono un po' sullo stomaco. Guardate, il presidente della Proloco di Fleibano in 4,48 mi ha illuminato perché noi ci riempiamo tante volte la bocca. Buongiorno signora, come sta? Bene, lei? Non posso lamentarmi. Mi può dire come sono questi frichi? Il piccante, alle erbe e il classico. Per sapere come sono dovresti assaggiarli, no? E per darmi un giudizio. Prometto che finita la diretta devo pranzare, se me li tenete da parte li mangio anche freddi, li mangiamo io e Simone. E poi ci sono anche le olive. Le olive che ti faccio vedere, anche qua questa è una ricetta che fa un flaibanese che adesso è a Fagagna, che è la ditta Pezzetta, no? E sono delle olive, anziché essere ripiene di carne come la scolana, sono ripiene del nostro montasio e sono molto apprezzate. Invece la farina con la quale viene, adesso ho visto che è arrivata una bella padellata di polenta. E anche qua la farina è quella artigianale di Bertiolo. La facciamo fare apposta, è una bella polenta e è molto gradita anche questa, perché è importante appunto i prodotti di qualità, perché per esempio noi siamo tra le poche Proloco che abbiamo il marchio Anch'io FVG, no? Perché tutti i nostri prodotti sono del territorio e hanno il marchio. Queste sono le olive al montasio e non posso dirvi che assaggiarle perché... Ti prometto, mettimele da parte. E chi è quella ragazza sorridente? La cosa bella di questa... Guarda l'altro come ride. E chi sono quei due giù? Ecco, sono ragazzi di Fleibano e anche di fuori Fleibano, perché la cosa bella è che il polo attrattivo del frico di Fleibano porta anche tanta gente non di Fleibano a collaborare con noi. Allora in passato avevamo tante donne che purtroppo col tempo sono diventate anziane, adesso cominciamo ad avere un ricambio con un po' di gioventù e siamo molto molto contenti di questo perché vuol dire continuare la tradizione. E vuol dire che c'è ricambio? Questa è la gente di Fleibano che sorride nonostante il caldo e nonostante magari i pensieri che ci portano avanti verso ottobre, le bollette, non le bollette, ma non so perché, ma siccome siamo a Friuli 45 appunto, chi vuole venga a prendersi la portata, quindi dicevo da buoni friulani riusciremo a passare anche questo guado. Noi adesso andiamo in pubblicità e credo che nella pausa almeno una oliva me la mangio e ne offrirò una anche a Simona tra poco. Guardate com'è rilassato quest'uomo, si sta bevendo una birra. Dai, girati 2 secondi, solo per dire buon appetito alle persone che ci guardano, non ha voglia. Buongiorno signora, posso venire da lei? Solo per dire buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Avete già ordinato? Non ancora. Quindi si beve un taglietto? Poi si mangia. Ma lei da dove arriva? Udin. A Udin, bene. Noi adesso andiamo da questa parte e ringrazio questa
coppia. E adesso vorrei andare, caro Simone, andiamo da questa parte e andiamo dalla Proloco di Montegnacco. Vedete che da una parte si cucina il toro e gli amici di Montegnacco invece cucinano qualcos'altro. Vieni 2 secondi, così stava alimentando le braci. Ti chiami? Dario, buongiorno. Che cosa sta succedendo alle tue spalle? Stiamo preparando la costa per quelli che verranno prossimamente qua. Senti, quanto ci vuole, se mi spieghi un po' la procedura? Ma la procedura è il totale del tempo sono 2 ore, però costa 1 ora e mezza da un lato, dal lato osso, e mezz'ora dall'altro lato. E questa apparecchiatura che è diabolica, chi è che l'ha costruita? Ma è un nostro collega, diciamo, che lavora, diciamo, in un'azienda dove meccanica, e quindi ha inventato praticamente questo tipo di struttura per farla cuocere tutta uniformemente. Senti, che potenza ha? Quanto peso si riesce, cioè quanta carne si riesce a cucinare? Allora, con un giro di queste qua vengono fuori circa 150 porzioni che vanno messe, preparate ampiamente in anticipo per poter soddisfare tutte le... Senti, è faggio? Legno? Sì, penso di sì, sì. Quant'è che fai parte della Proloco di Montegnacco? Sono 6 anni, andiamo giù a Villa Manin, appunto, a sapori di Proloco anche. Ecco, la carne, l'apparecchiatura, le spezie, quanto sono importanti? È molto, è essenziale che la carne sia di prima qualità, quello sì. Ed è del territorio? Certamente. Io volevo andare da qualcuno nel chiosco, c'è il presidente o comunque qualcuno... Te lo chiamo adesso, un attimo. E così vi mostriamo altro che riguarda la Proloco di Montegnacco. Vedete che in questo caso questo signore, al quale chiedo subito che cosa sta succedendo in queste cassette di colore rosso. Stiamo facendo la preparazione della carne per dare un po' di gusto alla carne con delle spezie preparate da noi. Senti, se vuoi rivelarlo, perché per l'amor di Dio... Semplice rosmarino, salvia, le classiche cose che vengono usate tradizionalmente. Posso tirare sul sipario? È vuoto. Ah, non c'è niente... Ah. Quindi diciamo... Questa preparazione qua, questa è la preparazione. Cioè salvia, rosmarino e un po' di aglio... Senti, mi è capitato in questa mia vita professionale di vedere usare anche la birra per... Sì. Viene usata anche la birra per bagnare quando è troppo secca la carne, oppure come noi facciamo l'olio con delle spezie che lo passiamo con un pennello apposito, e quando la carne è troppo asciutta, che non ha poco grasso, viene data anche una parte di aiuto tramite l'olio. Senti, vieni un attimo, chi è questa signorina che fa le foto? Non lo so, è una bella signorina che non conosco. Vieni, guardate che bella che è questa storia. Io avevo notato questa cosa. Vassoio, Probuia, quanti anni hai? 18. È una cucciola, è piccola, e sei della Proloco di Vilegnove. E la Proloco di Vilegnove viene qua e fa le foto alla Proloco di Montegnacco. Questo si chiama collaborazione tipicamente friulana, no? Quindi quante foto hai fatto fino adesso? Ti chiami? Sara, ho iniziato da 10 minuti a fare, quindi poco. Quindi rimani solo qua su in castello o scendi? No, faccio solo qua in castello, faccio principalmente la nostra Proloco, però anche alle altre è bello fare. È fotogenico l'uomo? Direi di sì, secondo me sì, ben fotogenico. Allora, io adesso chiedo al nostro Simone e al vicepresidente della Proloco. Sì, perché Giovanni, piacere. Allora Giovanni, possiamo entrare e ci fai vedere il retro? Vabbè, andiamo a scoprire nel retro cosa c'è di una Proloco che lavora qui a Friuli Doc, no? Ormai siamo parecchi anni che siamo presenti. Qua abbiamo la nostra parte legata appunto al taglio costa, qui c'è la preparazione della polenta e della polenta fritta, che è il nostro prodotto innovativo che abbiamo portato ormai 4 anni fa, anche 5 anzi, qui a Friuli Doc, ed è qualcosa di alternativo rispetto alle solite patatine fritte, diciamo, portiamo un prodotto tipicamente friulano, ok? Ed è la polenta che appunto noi andiamo a friggere dopo averla ripassata nuovamente sulla farina di mais, quindi è qualcosina appunto di particolare rispetto alle solite patate. Ecco Simone, guarda, ecco questa procedura, guarda, eccole lì, zang. Il taglia polenta che aiuta, perché se dovessimo fare ogni singolo pezzo
a mano non ci riusciremo. Anche prodotto di tipico artigianato locale nostro, è stato uno dei primi appunto che sono venuti nella Proloco di Montegnacco negli anni 90 a creare quell'utilissimo attrezzo di ingegneria locale, ecco, per cui appunto riusciamo a... Senti, e in quella bacinella dicevamo? Lì abbiamo appunto la dadolata di mais e la polenta fritta che noi andiamo appunto, come dicevo prima, a ripassare nuovamente nella farina dopo averla tagliata. Abbiamo un tipo di polenta diversa rispetto a quella che utilizziamo per accompagnare la costa e quindi insomma una tenuta migliore, quindi ci va bene anche sotto quell'aspetto. Qua come vedi siamo pieni di ragazzi, noi siamo contenti di questo. Tornando al discorso che facevi te prima dell'unione tra le Proloco, quest'anno purtroppo siamo un po' ristretti, come hai visto te che sono tanti anni che segui qui in Castello la presenza del Collinare, però comunque insomma chi è stato qui con noi quest'anno insomma ci diamo una mano, abbiamo fatto delle scelte anche importanti per esserci quest'anno, visto che è l'anno della ripartenza. Già l'abbiamo visto durante le nostre sagre che abbiamo fatto a metà luglio, ci siamo visti anche a Buia per un Biel Vivi, quindi insomma quest'anno le Proloco stanno dando il meglio di sé qui in Castello, ma anche sicuramente giù i colleghi presenti in tutta la manifestazione Friulidoc. Ecco, vedete, il vicepresidente parlava di giovani, io vorrei andare da questa giovane che è di spalle. Quanti anni hai? Io 29, non sono giovanissima. No, ma va bene. Ragazzi molto più giovani di me. Capito? Se parla come se dovessi andare in casa di riposo stasera. Però è 15 anni che collaboro con la Proloco di Montegnacco e altri ragazzi hanno preso il mio esempio e il nostro esempio, quindi... Perché, secondo te? È bello, donarsi agli altri è la cosa più bella che si possa fare. Ecco, Arricchisce. non so se avete visto il passaggio prima, la ragazza di Villanova viene a fare le foto, la Proloco di Buia presta il vassoio, io vado da questa signora con questa maglia, cioè se lei va in Viale Tricesimo stanotte non la è Catarin Frangenti. Tutti mi vedono. Ma cosa fa qua? No, io sono veramente per il taglio costa. Taglio costa? Sì. Faccio parte della vecchia guardia della Proloco, ogni tanto vengo a dare una mano. Ecco, sì. Si chiama? La signora Prisca. Prisca. Prisca, sì. E qui esce e va praticamente. Al pubblico. Al pubblico e vedete che... Abbiamo anche tutta la parte legata al discorso chiosco, la bibita, logicamente il vino la fa da padrona. Quest'anno noi abbiamo aggiunto anche la birra perché comunque le modalità di fruizione anche del bere sono un po' cambiate nel corso degli anni. Inizialmente noi abbiamo fatto sempre solo vino. Quest'anno ai noi insomma, la tendenza del mercato ha portato anche al discorso della birra, quindi ci siamo adattati e abbiamo presentato anche noi la birra. I nostri vini sono vini del territorio, quindi passiamo da Nimis, siamo a Savognano, andiamo su insomma, la zona comunque del Coglio e così via, quindi come anche tutti quanti le altre Proloco presenti, il prodotto insomma, è quello della bellissima terra friulana che fornisce vini ottimi e riconosciuti in tutto il mondo. Ecco. Io vorrei chiudere questa parte, vedete la Prisca adesso andrà a incidere come un chirurgo da cucina sulla costata che sta guardando, eccola lì, e questo è iniziato. Senti, così inganniamo l'attesa, fai parte di questo gruppo da quando? Io ho cominciato, cos'è? Da quest'estate, ad agosto, nuovo acquisto. Sono cittadina. E come? No, però mi dovete... Cittadina con animo paesano, insomma. Cittadina con animo paesano, ma come mai Montegnacco? Me l'ha venduta talmente tanto bene che non si poteva non provare. È una mia collega di lavoro, quindi allora ha detto vengo su a vedere com'è a Montegnacco. E quest'anno invece abbiamo fatto visita qui a lei a Udine, quindi abbiamo fatto questo scambio logistico, però insomma... Cosa faceva? Che lavoro fa? Lavoro in una finanziaria. E quindi vi siete conosciuti e ha detto vieni, come on. Esatto, ci ho provato per diversi anni, non sono mai riuscita quest'anno, totale disponibilità. Perfetto. Sai cosa c'è adesso? Come ti chiami? Elisa. Sai cosa c'è adesso Elisa? In TV, sai cosa c'è ogni tanto? Oddio, sì. Si ferma ogni tanto e c'è la... Pubblicità. Grazie Elisa.
Ed eccoci ancora in diretta da Friuli Doc, anche se le presenze sono un po' più ridimensionate rispetto alle passate edizioni, devo dire che c'è una grande intensità e un grande afflusso di persone che hanno raggiunto appunto la zona del castello dove sono in vetrina le Pro Loco del Collinare, e c'è tanta pazienza, le persone si sono messe in fila. Eccola qua. Allora, chi è che parla dei due? Ciao. Buongiorno, piacere. Intanto chi è quell'uomo con la maglia rossa? L'uomo con la maglia rossa è un nostro volontario da anni che ci viene a dare una mano. Lo ringrazio perché ci ha messo in collegamento in pochi istanti. Qui cosa abbiamo? Allora, qui abbiamo i nostri due primi. Il piatto principale sono i tagliolini a San Daniele che proponiamo dal 2012. Ed è una pasta artigianale con la crema di latte e panna assieme al prosciutto San Daniele su spolverata di semi di papavero. E questa invece è la novità di quest'anno, che sono i Blacks, sempre a San Daniele, con la morchia e la ricotta affumicata. E lei chi è? E lei è Angelica, fa parte del nostro direttivo. Pensate, c'è il termine Angelica. Certo, di nome e di fatto. Senti, dovessi scegliere adesso, quale mangeresti, Angelica? Forse il Blakes per la novità. Quanti siete nelle retrovie? Saremo una quindicina oggi. Senti, e la media... Tu sei giovane, quanti anni hai? 23. Ma la media è? Sì, la media è molto giovane, non possiamo dire altro, altrimenti ci sgridano. Vabbè, ma... Comunque sì, siamo una Pro Loco giovane, con gente insomma su una quarantina, cinquantina d'anni, più c'è un gruppo giovani che ci viene a dare una mano e ci segue con passione. Angelica, la sagra a Villanova quando si svolge? Quest'anno si è svolta dal 2 giugno al 5 e il weekend dopo. Ed è dedicata a che cosa? Come si chiama la sagra? Sagra di Vilegnove. E i piatti forti sono sempre questi qua? Assolutamente sì. Ti fai tutti i 4 giorni o siete i turni? Ho fatto 7 giorni su 7. Capite? Quindi queste sono le nuove leve di Villanova di San Daniele, grazie per la collaborazione. Io vado da questa parte. Buongiorno signora, cosa sta aspettando se non sono indiscreto? Giusto 2 parole e non vuole. Sole come... I tagliolini. Quindi lei aspetta in maniera con calma religiosa. Sì. Solo quelli mangia oggi. No, perché qua è saltata anche la luce. No, anche il frigo. Sì, tutto. È tutto lei? No, anche mio marito e mio figlio. Ah, dov'è suo marito? Al tavolo? Sì. Stanno già mangiando. Buongiorno, lei da dove arriva? Hallo, ich komme aus Österreich und spreche nur Deutsch. Meraviglioso. Anche questo Carinzia, carne. Carinzia. Graz. Ja. E cosa mangia? Tagliolini? Ich denke, es ist sehr gut hier. Ich habe schon gegessen und jetzt hole ich mir was Süßes. Dolce. Sta aspettando. L'unica cosa che ho capito, caro, è dolce. Quindi evidentemente i primi e i secondi se li è già scofanati il nostro amico. Ciao. Andiamo da questa parte e vedete che lui sta osservando lo scontrino. Chissà cosa c'è scritto in quelle righe. Beh, io ho preso tortellini, un crostino, un grissinone, aspetto i tortellini. Grissinone, mi pare che tu sei della provincia di Pordenone, o sbaglio? No, sono di Gradisca di Sonzo. Quindi... Io lavoro molto in Veneto, quindi magari un po' l'accento. Senti, sei un habitué di Friuli Doc? Beh, più o meno ogni anno vengo, sì. Senti, tu stai facendo le prove generali in vista di Gusti di Frontiera, dove non mancherai. Non mancherò anche a Gusti di Frontiera, esatto. Allora, vediamo se trovo una rappresentante, eccolo qua, il presidente, non un presidente, il presidente. È un po' Harry Potter però a guardarlo, no? Grazie, buongiorno. Cosa troviamo qua? Qua, oltre al nostro inimitabile prosciutto, i nostri visitatori più frequenti riconosceranno anche i tortellini col San Daniele e i nostri crostini con la trota affumicata sempre di San Daniele. Senti, voi di fatto siete una delle bandiere della Collinare, no? Sì, diciamo di sì, è un bel complimento comunque, grazie mille. Com'è stata la risposta? Che cosa scelgono più volentieri i visitatori?
Ovviamente il prosciutto, noi siamo portatori di quel prodotto del quale andiamo orgogliosi e che i visitatori apprezzano sempre molto, molto volentieri. Senti, riusciamo a vedere al volo un piatto o è... eccolo qua, grazie, che l'avevano già preparato, quindi ecco, guarda come lo spoglia, guardate il colore di questo crudo di San Daniele, possiamo dire com'è stato stagionato? Sì, questo qua è un 18 mesi. 18 mesi? Lo preferisci con grissino o pane? Secondo te come va mangiato? Ho mangiato col grissino. Grazie al presidente della Proloco, associazione Proloco di San Daniele. Io direi, però, aspetta Simone, vado se non vi disturbo, posso andare? No, tenetevi per mano, era meravigliosa sta cosa. È andata. Lei è rimasto qua solo in castello. Adesso devo trovare qualcuno. Qualcuno è andata, cioè... Qualcuna, perché sì, lei è rimasto... Da dove arriva? Udine. Però sono originario di San Leonardo, sai dov'è? Valli del Natisone. Là. C'è anche lo stand delle Valli del Natisone. Dove? Sapori nelle Valli, te lo dico io, zona via Savorniana, visto che c'è Sapori nelle Valli a ottobre. Bene. Quindi Gubane, Muset. Come se piovesse. Polenta. Cosa fai tu nella vita? L'idrogeologo. Acqua. È arrivata finalmente. È arrivata poca però, dovrebbe... Comunque un problema di acque potabili non c'è qua in Friuli, acqua ne abbiamo abbastanza, quindi siamo relativamente tranquilli. Questa è una rassicurazione. Cosa aspetti? Crudo? Aspetto, c'era una stagista che lavorava da me, che qua dovrebbe essere, che fa la pasta a mano, però non c'è, sarà andata in ferie. Sarà andata in ferie, grazie. Allora noi adesso ringraziamo questo signore e quindi adesso possiamo andare veramente a lanciare un servizio che ho realizzato qualche ora fa, dove abbiamo una comitiva barese arrivata appositamente per Friuli Doc e immancabili le Stelutis di Borgo Prachiuso. Quindi andiamo e poi ci salutiamo. E allora cominciamo a conoscere le anime di questa edizione 2022 di Friuli Doc, e qui ci sono i colori del Friuli, i colori della cultura e del folklore. Io poi vado da Elena, ma comincio dalla signora che fa parte di questo gruppo da quanto? Una decina di anni. Senta, che cosa vuol dire essere parte integrante dell'inaugurazione di Friuli Doc? È molto bello, fa parte della nostra cultura e quindi noi siamo felici veramente di poter mostrare le nostre danze. Con voi vi esibite? Quest'anno purtroppo no. Quindi presenza. Presenza. Senta, il costume? Il costume è tipico della Val di Resia. Cioè ogni costume ci porta... No, quello delle donne diciamo è tipico della Val di Resia, quello dei maschietti invece è verso il basso pordenonese di Po Fabbro. Dove ci sono anche i presepi? Esatto. Quindi questo è rappresentativo di? Questo è rappresentativo della zona di Po Fabbro proprio, è il costume tipico di fine 1800, inizi del 1900. Quindi, che cosa significa far parte di un gruppo del genere? Far parte di un gruppo del genere è un onore, è portare in giro per il mondo i nostri colori, le nostre musiche, le nostre danze e la nostra cultura friulana. Signora, lei invece fa parte di questa famiglia delle Steluti? Da 5 anni, sono... Ma le sue origini dove portano? Dove è originaria? Dove è nata? Io in Romania, sono di Romania io. Però... Vedi? Le Steluti si aprono. Sì, siamo multiculturali, sì. Io ho un onore di fare parte di questo gruppo qua di Friuli, mi sono trovato molto bene. E lei, anche lei è rumena? No, io sono friulana. Di dov'è? Udine proprio. Voi siete una bandiera per Udine? Ma speriamo di sì, assolutamente. È un gruppo nel quale vale la pena appartenere e partecipare, quindi... Ed è un gruppo aperto, come vedete, internazionale, ma anche a qualsiasi altro cittadino di Udine che abbia voglia di provare un'esperienza diversa. Me la presenti lei? Chi è? Il nostro gioiellino. Gioiellino? Sono Priscilla,
faccio parte da 5 anni del gruppo e vorrei dire ai giovani di provare questa esperienza perché fai parte poi di una famiglia e di una comunità completamente particolare e dà molte soddisfazioni. Quanti anni ha? 25. Questa l'abbiamo vista, fa parte quasi dell'arredamento di Telefriuli. Elena. Buonasera, Mandia Duc, sono molto contenta di essere anche quest'anno a Friuli Doc, sono emozionata al punto giusto e per me far parte di questo gruppo è un regalo della vita. Io faccio parte del gruppo da quando ero bambina e devo dire che nella vita non va sempre tutto bene, ma nel bene e nel male il gruppo ti aiuta e ti sostiene in ogni situazione, quindi se volete venire a ballare con noi e anche a stare in amicizia, benvenuti. Avete sentito, un dono della vita far parte del gruppo Li Estelutis. Io vi ringrazio e ci rivedremo, è come se ci rivedremo. E questi signori arrivano dalla bellissima Puglia, appositamente. Voi siete marito e moglie? Marito e moglie, certo. Chi è che ha deciso andiamo? Scusa, andiamo in pugliese come si dice? Shamanin. Shamanin, chi l'ha detto per primo, lei o sua moglie? Ma no, in realtà è una decisione che prendiamo in comune, insomma, in occasione del Friuli Doc, perché no, venire a Udine era un evento che ci mancava, quindi è stata un'occasione piacevole. Questa è la prima volta che vivete questa emozione? Sì, per me sì, per te credo anche. Sì, vabbè, dopo 2 anni diciamo, in uscita dalla pandemia è stata, ripeto, una bella occasione, mi sembrava un momento giusto per poter venire a Udine, insomma, degustare i prodotti e usufruire di quella che è questa manifestazione che da quello che posso vedere è molto, sì, è molto sentita, c'è una grande partecipazione. Ecco. Allora, in questi 3 giorni, 4 giorni, la prima cosa che mangerà sarà il? Frico. E poi? E poi sicuramente assaggerò tutti i vostri vini, sicuramente anche il prosciutto di San Daniele, tutti i vostri prodotti tipici. Senta, c'è qualcosa di mangereccio in Puglia che assomiglia al nostro frico? La pizza di patate, forse. Però sì, sono diverse, ma nello stesso tempo entrambi gustose, ecco. Il tempo solo di augurarvi, se dovete pranzare, buon appetito da Friuli Doc. Per il momento è tutto, noi poi ci ricollegheremo durante il telegiornale condotto dalla nostra Alexis Sabot un minutino per dire come sta andando. Quindi grazie di cuore, grazie a Simone Caramaschi da Friuli Doc, in particolare dal Castello, un saluto, ciao anche al nostro regista Francesco Snidero.